5, 4, 3, 2, 1, 0, 30 a destra, 4, 3 per tornante sinistro, 80, silistra 5, 4 sotto, per destra 4, secca, lascia, 20, tornantino destro, leva, in sinistra 5 lunga e a rai ritarda, sinistra 4, meno secca, per destra 5, allo specchio, destra 4 secca, in sinistra 3, 4, vai sotto, 100, ritarda destra 5 lunga, no, per tornante sinistro, 100, sinistra 5, 100, tornante destro, leva, e sinistra 5, in ritarda destra 5, occhio, e destra 5, in ritarda sinistra 5 per destra 5, 100, albini ritarda, tornante sinistro, 40, tornante destro, chiude, e sinistra 5 lunga 4, in destra sinistra 4, e destra 5, in sinistra 5, 50, sinistra 5, al cartello occhio vai, 150, destra 5 stacca, ritarda destra 4, 3, in sinistra 3, 4, 5 sotto, 20, destra 5, 4, in sinistra 4, più stretta, poi 5, 100, destra 5 su dosso, in sinistra 4, per destra 5 vai, 100, sinistra 5, 100, sinistra 5, 200, ai cartelli, destra 5, 4 lunga lunga, 40, sinistra 5, meno meno, occhio lunga, in destra 5, no, per destra 4, e sinistra 5, meno vai, 20, albini, sinistra 5, 4, 3 sotto, per destra 3, tieni, e sinistra 5, 100, destra 5 occhio, bravissima Sabri, sinistra 5, meno occhio, e al Rai, in destra 5, 4, per ritarda, sinistra 4, 5, su dosso, sotto, 50, al Rai, attenzione, sinistra 4, lunga lunga, in destra 3, lunga lunga, 2, più vai, 20, al cartello, sinistra 4, lunga, tieni, alle ringhiere, destra 5, doppia lascia, in sinistra, in sinistra 5, 50, sali, in sinistra 5, lunga lunga, stringe, subito, destra 4, meno, in sinistra 5, destra 4, lunga, tieni, e sinistra 5, lunga, lascia, 50, al Ritardo, la casa azzurra, sinistra 5, sotto, 50, sinistra 5, in destra 5, 50, in versione sinistra, leva, 200, destra, sinistra 5, con buco, in destra 5, 50, sinistra 5, in destra 4, e sinistra 5, e destra 4, sconnesso vai, 50, destra 5, 20, destra 4, e sinistra 2, 3, 2, 3, 4, e destra 3, 2, lascia, in sinistra 4, tieni, e destra sinistra 4, sconnesso, e destra 5, vai, stop sconnessi, brava Sabri, hai stoppato? Sì, a quanto più o meno? Speriamo di aver abbassato.